5, 4, 3, 2, 1, dai, destra 6, meno chiude, inizio, secca, apri vai, e sinistra, destra 6, meno chiude, tieni, tieni, apri scordi, stacca, sinistra 4, meno chiude, inizio, secca, apri scordi, no, per destra, sinistra 4, chiude, 3, inizio, tieni, tieni, apri scordi, no, destra 4, inizio, tieni, tieni, apri scordi, dentro, destra, sinistra 5, chiude, inizio, secca, apri scordi, destra, sinistra, destra 5, meno chiude, inizio, tieni, apri scordi, in sinistra, destra 5, meno chiude, tieni, tieni, apri scordi, stacca, e attenzione, sinistra 3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3 destra, sinistra, tre, meno chiude l'inizio, teni, tieni, due volte, per scorri, destra, quattro, secca, apri, no, scorri, no, sinistra, cinque, inizio, tieni, apri, scorri, e attenzione, ricorda, destra, cinque, chiude, tre, prima, gli albi, tieni, tieni, apri due volte, lunga, scorri, vai, cinquanta, sinistra, cinque, chiude, prima, il paletto, tieni, apri, scorri, tredici, e attenzione, destra, sinistra, quattro, meno chiude l'inizio, tieni, apri, scorri, destra, sinistra, quattro, meno chiude l'inizio, tieni, tieni, due volte, per scorri, stacca, destra, tre, meno chiude l'inizio, tieni, tieni, due volte, per scorri, no, tre, chiude, sinistra, quattro, meno chiude, tieni, tieni, apri, scorri, destra, cinque, chiude, tieni, chiude l'inizio, tieni, tieni, due volte, apri, sei, scorri, e attenzione, stacca, sinistra 2, chiudi, tieni, tieni per scordi, destra, sinistra, destra 6, inizio sul torso, secca, apre, no, 50 di corta, destra, sinistra 2, chiudi, inizio, mano secca, inizio, mano secca, destra 4, meno chiudi, inizio, tieni, sul torso, apre, vai, sinistra, destra 6, inizio, tieni, tieni, sul torso, ai paletti, sinistra 5, meno chiudi, ai paletti, tieni, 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 due volte per scordi, destra 6, inizio, secca, sul torso, apre, sinistra, destra 6, chiude 4, inizio, tieni, tieni, due volte per scordi, sinistra 5, chiude, tieni, tieni, due volte, sinistra 5, chiude, tieni, tieni, due volte, apri, scordi, vai, destra 6, chiude, inizio, tieni, tieni, due volte, apri, vai, 50, apri, vai, 50, e attenzione, sinistra 4, sinistra 5, chiude 4 prima dell'alberino, tieni, tieni 2 volte, apre, e destra 6, chiude 5, inizio, tieni, tieni 2 volte, su un tosso, apre, scorri, sinistra 5, inizio, secca, apre, no, sinistra 5, inizio, secca, apre, no, destra 6, per attenzione, stacca, destra 3, chiude 2, tieni, tieni, apre, scorri, chiude 2, tieni, tieni, apre, scorri, e sinistra 2, chiude, inizio, secca, apre, scorri, no, 2, chiude, inizio, secca, apre, scorri, no, destra, sinistra, destra, sinistra, destra 5, meno chiude, inizio, tieni a pescordi, attenzione, ricorda, destra, sinistra, 3, meno chiude, inizio, secca pescordi, 3, meno chiude, inizio, secca pescordi, sinistra, destra 5, meno chiude, inizio, tieni due volte pescordi, e attenzione, sinistra, destra 4, meno chiude, inizio, tieni a pescordi, dentro, dentro, e attenzione, sinistra 3, me lo chiude, te li tieni per scordi, no, destra, sinistra, destra 5, inizio, stacca su, attenzione, padriare sinistra, attenzione, padriare sinistra, sinistra 2, mano secca vai, sinistra 2, mano secca vai, destra, sinistra, destra 2, chiude, mano secca vai, mano secca vai, sinistra 5, tieni, apri vai, fine.